Tra bande verdi gialle di numeri ginestre la bella strada alpestre scendeva nella valle andavo con l'amica recando nell'ascesa la triste che già pesa nostra catena antica quando nel lento oblio rapidamente in vista parve una ciclista a sommo del pendio ci venne incontro scese signora sono grazia sorrise nella grazia dell'abito scozzese graziella la bambina mi riconosce ancora ma certo e la signora baciò la signorina la piccola graziella così cattiva e ingorda signora si ricorda quegli anni così bella vai senza cavalieri in bicicletta vede ci segui un tratto a piede signora volentieri ti presento aspetta l'avvocato un amico caro di mio marito dagli la bicicletta sorrise e non rispose condussi nell'ascesa la bicicletta accesa ad un grammazzo di rose e la signora scaltra e la bambina ardita si mossero la vita una allacciò dell'altra adolescente l'una nelle gonnelle corte pur già donna forte bella vivace bruna e balda nel solino dritto nella cravatta la granchioma disfatta nel tocco da fantino ed io godevo senza parlare l'altra intanto vedevo triste accanto a quell'adolescenza da troppo tempo bella non più bella tra poco colei che vide al gioco la piccola graziella belli begli occhi strani della bellezza ancora di un fiore che disfiora e non avrà domani al freddo che s'annunzia piegan le rose intatte ma la donna combatte nell'ultima rinunzia o palle delle giadre mani per voi trascorsero gli anni gli anni forse gli anni di mia madre sotto l'aperto cielo presso l'adolescente come terribilmente ma parve lo sfacelo nulla fu più sinistro che la bocca vermiglia troppo le tinte ciglia e l'opera del bistro intorno all'occhio stanco la piega di quei labri l'inganno dei cinabri sul volto troppo bianco gli accesi dal veleno biondissimi capelli in altro tempo belli di un bel biondo sereno o mio cuore che valse la luce mattutina raggiante sulla china tutte le strade false discenderai al niente per il tuo sentiere umano e non avrai per mano la dolce sorridente ma l'altro beveraggio avrai fino alla morte il tempo è già più forte di tutto il tuo coraggio sostamma accanto a un prato e la signora china baciò la signorina ridendo nel commiato bada che aspetterò che aspetteremo te si prende un po' di te si cicaliccia un po' verrò signora grazie dalle mie mani in fretta prese la bicicletta e non mi disse grazie non mi parlò d'un balzo salì prese l'avvio la macchina il fruscio ebbe di un piede scalzo d'un batterdale ignote come seguita a lato da un non so che da lato volgente con le ruote restammo alle sue spalle la strada come un nastro sottile dall'abastro scendeva nella valle volò come sospesa la bicicletta snella oh piccola graziella attenta alla discesa signora rivederla gridò di lungi ai venti di lungi ebbero i denti un balenio di perla graziella e lungi vola vola la bicicletta amica e non mi ha detta una parola sola te ne duele chissà futaci tu un amore per te come il dolore o la felicità e seguitai l'amica recando nell'ascesa la triste che già pesa nostra catena antica allora che viene con novelle sue germir mi piace l'agile fantesca che secretaria antica è fra noi due ma accende il riso della bocca fresca l'attesa vana il motto arguto l'ora e il profumo di storia boccaccesca e la mirrida si dibatte e implora invoca il nome della sua padrona che vergogna povera signora ah povera signora e si abbandona gaie figure di decamerone le cameriste dan senza tormento più sana volutà che le padrone non la scaltrezza del martirio lento non da morbosità polsi riarsi e non il tedioso sentimento che fa alle notti lunghe i sonni scarsi non dopo volutà l'anima triste ma un più sereno e maschio a sollazzarsi lodo l'amore delle cameriste